Buongiorno amici di Dronix, oggi voglio presentarvi uno degli ultimi test relativi alla nuova versione della ROM Dronix, appunto, che sarà presto disponibile. Niente, questa è l'implementazione di un nuovo kernel che permette di collegare dispositivi USB al nostro caro Ideos. Bene, la prima cosa da fare c'è da costruire questo cavo. In pratica ho recuperato un vecchio connettore di una motherboard, eccolo qui, dove ho in pratica ponticellato i due pin centrali che servono per i dati e nei due pin esterni ho collegato un cavo per l'alimentazione, che è appunto quest'altro che ho nel PC. L'uso è semplice: da un lato mettiamo il cavo classico dell'Ideos, dall'altro quello del dispositivo. Bene, in questo test ho collegato, come potete vedere, una tastiera USB e niente, il kernel è in grado di riconoscere la tastiera, come potete vedere, muovendo i tasti. Posso navigare anche tra le icone. Proviamo a navigare su internet, ecco qui, andiamo su www.myppc.it. ecco, ma scegliamo Opera, dai. Con Opera è interessante perché in pratica con la tastiera USB, con mia grande sorpresa, mi è comparso anche una piccola freccetta, un mouse, e niente, guardate come si riesce a navigare bene. Che so, magari andiamo proprio nella sezione dell'Ideos. Eccolo qui, ecco. Niente, poi ad esempio funzionano tutti i tasti. In pratica per uscire dall'applicazione basta fare Alt F4 e si esce. Niente, si può navigare il desktop, come potete vedere. In pratica possiamo fare tutto. Posso andare nella home direttamente, posso tenere premuto e vedere le applicazioni attive. In pratica 100% funzionante. Ecco, questo è il set CPU. Ecco qui. Bene, per questo test è tutto. Arrivederci alla prossima.